Molte persone a qualche livello sono convinte che i propri pensieri abbiano qualcosa a che fare con il proprio destino. E in effetti i tuoi pensieri in qualche modo creano la tua vita. Ma se la maggior parte dei tuoi pensieri, se il 90% dei 60-70 mila pensieri che fai ogni giorno sono gli stessi pensieri del giorno prima, è logico che il 90% della tua vita sarà esattamente uguale a quella del giorno prima, perché gli stessi pensieri portano sempre alle stesse scelte. Le stesse scelte portano sempre gli stessi comportamenti. Gli stessi comportamenti creano le stesse esperienze producono le stesse emozioni e le stesse emozioni generano gli stessi pensieri. Quindi la tua biologia, i circuiti neuronali, la neurochimica, gli ormoni e anche la tua espressione genica rimangono uguali, rimangono invariati e restano allineati al tuo modo di pensare, agire e sentire. E il modo in cui pensi, agisci e senti si chiama personalità. E la tua personalità crea la tua realtà personale. È proprio così. Dunque, un principio delle neuroscienze chiarisce che le cellule neurali che si connettono insieme si attivano insieme. Quindi se continui a pensare nello stesso modo, a fare le stesse scelte, a mettere in atto lo stesso comportamento, a creare la stessa esperienza che segnala lo stesso schema alle stesse reti di neuroni, tutto questo forma quella sensazione familiare che si chiama io o sé e tendiamo a mantenerla inalterata per 10, 20 anni. Così iniziamo a cablare il cervello con uno schema rigido, a cui sono associate determinate sensazioni e quindi col passare del tempo il nostro cervello diventa un insieme di programmi automatici. Questo diventa il 95% di chi siamo quando raggiungiamo l'età di 35 anni. Una serie di comportamenti memorizzati, reazioni emotive, credenze, percezioni, atteggiamenti che funzionano proprio come un programma informatico. Quando una persona vuole cambiare, tendenzialmente usa il 5% della mente conscia per lavorare contro il 95% di quello che ha memorizzato a livello subconscio. Ecco perché le affermazioni da sole non funzionano. Una persona può dire tutto quello che vuole. Sono sano, o sono ricco, sono libero, ma questo pensiero non va mai oltre il cervelletto per raggiungere il corpo. Perché? Perché il corpo è stato condizionato nel passato. Il corpo è stato emotivamente condizionato nel passato. Le emozioni, le abitudini lo hanno programmato inconsciamente nel passato. Nella maggior parte dei casi il passato ha molto a che vedere con emozioni come senso di colpa, vergogna, rabbia, frustrazione, mancanza di valore, dubbio, insicurezza e quindi dobbiamo imparare a liberare il cervello e il corpo dal passato. Se ogni mattina quando ti svegli non ti lasci definire da una visione del futuro, allora per la maggior parte non ti rimane altro che il vecchio circuito, le vecchie emozioni e le vecchie sostanze chimiche del passato. Perché? Perché il cervello è organizzato per riflettere tutto ciò che sai nella tua vita e il tuo cervello è una registrazione del passato, è un artefatto, è tutto ciò che hai imparato e sperimentato fino a questo momento. È proprio così. E dunque se nel momento in cui ti svegli al mattino non crei un nuovo futuro, allora vedrai accadere nella tua vita ciò che è prevedibile sulla base dei ricordi passati. Pensaci bene. Se i sentimenti e le emozioni sono il risultato delle esperienze passate e ti ricordi bene le esperienze perché ricordi che sensazione ti danno, allora ha senso dire che nel momento in cui ti alzi al mattino e vai a cercare quella sensazione familiare che si chiama io o sé, e stai lì e pensi ai tuoi problemi, alle persone che sono legate a quei problemi e condizionano la tua vita, nel momento in cui ti connetti a quel sentimento familiare di infelicità, paura, insicurezza, mancanza di valore o senso di vuoto, nel momento in cui provi quell'emozione familiare, il tuo corpo è nel passato e quando inizi la giornata non riesci a pensare più in grande di come ti senti. Allora i sentimenti diventano in mezzo del pensiero e se credi che i tuoi pensieri abbiano qualcosa a che vedere col tuo destino e non riesci a pensare più in grande di come ti senti, allora stai pensando nel passato e creerai le stesse identiche cose nella tua vita. Quindi il modo in cui pensi e il modo in cui ti senti creano il tuo modo di essere. I pensieri sono la valuta del cervello
E le emozioni e le sensazioni sono la valuta del corpo e il tuo modo di pensare e di sentire crea il tuo modo di essere. Dunque, se il cervello è una registrazione del passato e i sentimenti e le emozioni sono una registrazione del passato, allora nella maggior parte dei casi le persone iniziano la propria giornata partendo da un modo di essere del passato. E così facendo si comportano in modo prevedibile nella loro vita e se continuano a farlo ogni giorno sviluppano un'abitudine. Un'abitudine è una serie ridondante di pensieri automatici, pensieri ed emozioni che vengono acquisiti attraverso una ripetizione frequente. Un'abitudine è qualcosa che abbiamo fatto così tante volte che il corpo sa come farlo meglio della mente. Il corpo diventa la mente. Molte persone allora perdono il libero arbitrio, non riescono più a decidere il proprio programma e quindi hanno un destino genetico inevitabile davanti a sé, perché il corpo le trascina verso il futuro. Le persone che hanno gli stessi pensieri, che attivano gli stessi circuiti nel cervello, producono le stesse sostanze chimiche perché si sentono nello stesso modo. Nel momento in cui si sentono indegni, infelici, hanno paura, eccetera, hanno le stesse emozioni che producono le stesse sostanze chimiche nel corpo, che a loro volta influenzano i pensieri. E il ciclo del pensare e del sentire continua a essere lo stesso. Il corpo diventa la mente e il ripetersi di questo ciclo fa sì che il corpo viva nel passato. E quindi, per cambiare, è fondamentale diventare più grandi del corpo. Ma se il corpo è stato condizionato nel passato e la persona pensa agli stessi pensieri, attiva gli stessi circuiti nel cervello, riproducendo le stesse sostanze chimiche nel corpo, allora nulla cambia. Il corpo, come mente inconscia, non sa qual è la differenza tra un'emozione generata da un'esperienza di vita e un'emozione che si crea solo con il pensiero. Per il corpo sono esattamente la stessa cosa. E perciò quando le persone si imprigionano in questo circolo vizioso, il corpo crede di vivere nella stessa esperienza passata per 24 ore al giorno, 7 giorni alla settimana, 365 giorni all'anno. Il corpo viene letteralmente programmato nel passato e se il corpo diventa la mente emotiva, la persona vive letteralmente nel passato. E non si può creare un nuovo futuro rimanendo aggrappati alle emozioni del passato. Quindi molte persone sono bloccate in certe emozioni, sono bloccate in certi pensieri e se diciamo a queste persone perché sei così, perché ti senti così, perché agisci così, perché pensi in questo modo, la storia che raccontano quando facciamo questa domanda ha sempre a che vedere con qualche esperienza passata. Mio papà era così, il mio ex era così, o avevo questo lavoro con questo capo, sono stato trattato in questo modo. Sì, sì, questa è la storia, questa è la narrazione, ma significa che la persona non è stata in grado di cambiare dopo quell'esperienza o quelle esperienze. Dunque, se una persona non è stata in grado di cambiare da quell'esperienza, significa che quell'esperienza l'ha marchiata a livello neurologico e ha iniziato a condizionare emotivamente la persona nel passato. Dunque, più forte è l'emozione che si prova in seguito a un'esperienza passata, più è forte il quoziente emotivo, più ci si sente alterati interiormente. E più quell'emozione è forte, più si fa attenzione all'ambiente esterno, perché questo cambiamento, a livello cerebrale, ci fa scattare un'istantanea di quello che avviene, che è un ricordo. C'è un'istantanea del passato che si chiama ricordo e a livello neurologico noi tendiamo a pensare all'interno di quelle esperienze e chimicamente tendiamo a sentire all'interno di quei confini. Le ricerche più recenti sulla memoria rivelano che il 50% di quello che raccontiamo del passato non è neanche vero. La memoria è creativa. La maggior parte delle persone rivive la propria vita raccontando una storia del passato.